Cammina con noi il 9 marzo, di pari passo, in Maria Ausiliatrice, alla Rondinella, alle ore 10. Uomini, camminate con noi, in viola. Vieni anche tu, il 9 marzo, alle 10. Vieni con noi. Passeggiamo insieme. Rondinella, Oldrini, Rondò, Petazzi. Con noi il 9 marzo. Danzeremo le donne, con le donne, per le donne. Attraverseremo Sesto, camminando insieme. Cammina con noi. Vestiti di viola, di pari passo, mai un passo indietro. Vieni anche tu. Si parte alle 10. Sesto San Giovanni, camminiamo insieme. Ci vediamo in piazza della Rondinella. Camminiamo tutti insieme, dalla Rondinella fino a piazza Petazzi. Io ci sarò. Cammina con noi. Cammina con noi per le strade di Sesto. Non un passo avanti, non un passo indietro. Camminiamo di pari passo. Vi aspetto.